Eeeeeeeh Salve a tutti ragazzi con voi Vincent e siamo con un altro video di Fortnite Fa in centro, in centro, con l'ultima sfida da dover completare Usa uno spray su un camioncino del gelato E avremo a tema, visto che siamo a tema gelato per dire Oltretutto sta arrivando l'estate Avremo come skateboard un camioncino con il gelato Backboard cibo Inoltre dobbiamo tenere bene a mente i camioncini di street food Quei due camioncini che abbiamo fatto la prima sfida Quella per il ballo Ok, siamo in partiti Siamo in partiti, si Siamo in partita Fra un po' partiremo E c'è What? Ah, mi sa tanto che col tempo sta diventando un po' troppo buggata sta mappa Mappa Veniamo a mente Spero se si bug la mappa Nel senso che non riusciamo a prendere le monete Ok, finora Tutto a posto Sembra andare tutto bene Cavoli Vabbè, questi sono i camioncini di gelati E ora ci dobbiamo fermare Eccolo lì E dove si è fermato oltretutto anche lui No dai ma sei un disgraziato delinquente No dai, mi sto facendo perdere la sfida Io ti odio V guardate un po' se Può utilizzare No No Cavolo, cavolo Non ce la faccio Maledetta lui Dai, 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 dai Di là, di là No, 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 no Non cadere No, vabbè Se non mi avesse Se non ci fosse stato quel deficiente Succede, oh Ah, il camioncino qua Vabbè Spray Dove sono gli spray Utilizziamo questo, va Oh, sfida completata No, bellissimo Vabbè, dai Cercherò di vincere questa partita Anche se Sono un po' troppo indietro Sorte non è impossibile Però Come sono combinato io adesso Non lo so Ecco, però se manco mi salta lui E' complicata adesso la situazione Comunque, come avete visto E' semplicissimo Trovare il camioncino Ok Ok Dovevi saltarmi da lì Da lì Dovevi saltare No No Sì Andiamo da qui Diavolo Sono a 114 Perché ha rallentato No, vabbè, dai Ha rallentato Non so nemmeno io come Dai Va bene così, dai No, no, no Da quella Ok Sto recuperando un botto Ma non sarà semplice Riuscire A raggiungere quello lì Sarà molto complicato Vabbè, sto ballozzolando Fra la terza e la quarta posizione Spero di arrivare almeno In terza posizione Cavolo Cavolo Rischiato tantissimo lì Ecco E l'ho presa malissimo qui Vabbè, penso di essere arrivato almeno In terza posizione Ah, seconda All'ultimo Ma sei serio Mi ha fatto perdere tempo Quell'imbecille Che mi ha spazzato via D'altronde Che si era messo in mezzo Non è salito E mi ha fatto Deviare, insomma Mi ha fatto deviare il personaggio Comunque non glielo avrò vinta Farò un'altra partita Per non essere arrivato Prima, voglio dire Ed eccoci qui Con la seconda partita Ah, scusate se Non ho commentato Però, insomma Ho avuto Ovviamente come ricompensa Lo skateboard Che vi avevo detto Che avremmo avuto come ricompensa Completando questa sfida E poi abbiamo avuto anche Lo skateboard Per aver completato Tutte e tredici le sfide Quindi tutte le sfide Di questo Evento Che è quello che ho Messo adesso Che ho impostato adesso Come skateboard Tante volte Varia la musica No dai Ecco È stato un po' Non sbaglio Andare da qui Sì Ok cari miei Vi straccio Tutti Eh Vi straccio tutti Però magari Senza andare a sbattere No cavolo Ecco Era proprio questo Che non volevo Andare incontro Peccato che Carcamin seria Ho fatto una cavolata Prima Da uno sbaglio Poi ce ne fanno Tanti altri Poi ce ne fanno Ok La sto sbagliando di nuovo Incredibile No Cavolo Ok Ma è però Sei un figlio di Sto camion del cavolo Mamma mia Attenzione Eh ma che Ma proprio un palo Stop Sì stoppati tu Palo del cavolo Eh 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 Eeeeeeeeeee N'golfa alla faccia Katina Meno male Avrei voluto fare molto di più Ma vabbè Comunque Dopo questa Bella vittoria Anche se vorrei sempre cercare di fare il mio record Vorrei tanto riuscire ad arrivare a 300 monete Ma mi manca sempre poco per arrivarci E vabbè Riesco sempre ad arrivare a 260 250 Io spero che questa puntata vi sia piaciuta Spero che vi sia stato d'aiuto Quest'altro video Se così è stato mettete un bel mi piace Commentate e iscrivetevi Sono Ducrofotto Buonanotte ragazzi O Quello che E